Ciao, sono Adriano Aiello, ho 49 anni, sono alto 1,73 m, la mia città è Catania, ma ho appoggio in altre città come Roma, Milano, Bologna e in altre città d'Italia. La mia agenzia è la Cantera Management, amo essere un clown alla Jim Carrey, Jerry Lewis o Robin Williams, amo la fotografia, la regia, amo il tip-top. Grazie.